Ciao a tutti e bentornati sul canale. Nel video di oggi andremo a rispondere a un po' di commenti in molti mi andavate a chiedere di fare un video in cui faccio sentire come suona lo scarico dell'RS. Ovviamente, per rendere le cose un pochino più interessanti, adesso andremo a rimuovere il DB Killer. Non è un'operazione velocissima, quindi la facciamo direttamente in garage a moto fredda. Vi anticipo che, diversamente rispetto ad altre moto, purtroppo con questo scarico della QD non è che voi vi potete fermare, non piazzare, tirare via il DB Killer al volo, perché è un po' laborioso. Vi faccio vedere subito com'è. Allora, eccoci qua sulla moto. Intanto vi ricordo che la mia moto monta uno scarico della QD Exhaust e attualmente monta ancora il catalizzatore che è all'interno di questa parte, quindi la moto è catalizzata e DB Killer. Andremo a fare la prova senza DB Killer e con DB Killer, però considerate che col catalizzatore già fa molto meno rumore in entrambi i casi. Però se scatalizzato ovviamente la moto va anche mappata. Siccome nel mio caso la moto è ancora in garanzia, finché la garanzia non scade la terrò così. Per andare a rimuovere il DB Killer su questo scarico va scomposta la parte in carbonio dalla parte in alluminio. Sono presenti sullo scarico 4 viti. Adesso io le ho già allentate per semplicità, perché diciamo che questa qui e questa le riuscite a svitare tranquillamente. Il problema è svitare questa. Come vedete sono dovuto andare a rimuovere la vite che tiene la staffa di scarico e ad allentare quella che si incastra sul silenziatore, perché quando è montato sono in questa posizione e non riuscite a passare con nessun cacciavite per smontare questa. Per questo vi dicevo che non è una cosa che potete fermarvi ovunque e farla al volo. Una volta rimosse le viti, la parte in carbonio semplicemente si stacca e abbiamo da svitare queste 4 viti a brugola che ci permettono di tirare via questa parte con la retina. Una volta che abbiamo rimosse le nostre 4 viti, che sono delle brugole di 4, semplicemente andiamo a staccare la retina. Questo è il nostro DB Killer e semplicemente si estrae così. Adesso andiamo a rimontare il tutto e poi facciamo una prova di accensione. È la prima volta che rimuovo il DB Killer, quindi sarà una sorpresa anche per me. Ok, una volta rimontata la staffa e tutto, così è come si presenta lo scarico senza il DB Killer inserito. Diciamo che è un bel cannone, finché uno non ci si avvicina magari può dare la parvenza che ancora ci sia. Ovviamente lo scarico, se lo tenete catalizzato, è omologato, ma è omologato per le emissioni e col DB Killer per il rumore. Nel momento in cui voi andate a rimuovere il DB Killer decade una delle 2 omologazioni e se vi fermano c'è la multa, quindi fatelo a vostro rischio e pericolo. Lo potete fare in aree private, lo potete fare raramente in circuito, perché anche lì ci sono dei limiti fonometrici, quindi vedete un po' voi. E niente, proviamo ad accendere la moto, vediamo come suona. Questo è veramente un cold start, perché la moto è spenta da ieri sera, non è tanto freddo perché ci sono 27 gradi, comunque temperatura dell'acqua è 0. Vediamo come suona. Sinceramente suona forse un po' troppo. Andiamo a provarla in strada. Eccoci in sella alla moto, anche se la velocità in questo momento è bassa perché la sto scaldando, devo dire che inizio già ad avvertire la differenza. Ma che cavolo sta succedendo lì? Ok, bene, perfetto. 2 pattuglie della municipale, ottimo, direi che è il momento giusto in cui fare un video senza il DB Killer, ma insomma, a parte questo, come vi stavo dicendo,
sto scaldando la moto, quindi adesso sto andando piano. Di solito io la scaldo in movimento senza superare i 4-4500 giri, però vi posso dire che la differenza già si nota e penso che la state sentendo anche voi. Comunque, detto questo, ora la moto direi che è in temperatura. Andiamo a cercarci un pezzo in cui possiamo magari aprire qualche marcia e vedere come suona. Perfetto. Ovviamente quando uno vuole tirare un po' si trova immerso nel traffico, ma vediamo se riesco a passare. Ok, adesso qua davanti dovrei riuscire ad allungare un po'. Sentiamo come suona nei cambi marcia. Perfetto, ora proviamo una scalata sempre col cambio elettronico. Sì, si sente veramente parecchio la differenza. Suona tantissimo. Ok, qua freniamo un bel po' perché l'asfalto di questa rampa è veramente distrutto e si rischia di volare fuori saltando sulle le buche. Ecco, fatti proprio così. Va bene. Ok, non c'è nessuno. Perfetto, adesso vedo di tornare indietro, così apriamo un altro po', che potete apprezzare meglio il sound. Ovviamente, come prima, l'asfalto è distrutto, quindi stiamo attenti a non cadere. Allora, ok, non c'è nessuno. Tiriamo qualche altra marcia allora. Allora, vi devo dire, il suono è sicuramente molto bello e coinvolgente, però penso proprio che sia davvero troppo. E sicuramente io andrò a rimontare il BB Killer, e considerate che già con io fino adesso l'ho sempre usata con il BB Killer e già nei viaggi lunghi di tanti chilometri già mi va a dare fastidio, quindi sicuramente il sound è bello, ma nel mio caso meglio con il BB Killer per comunque il comfort di marcia, e si sente già abbastanza la moto. Devo poi anche dirvi che inaspettatamente mi sembra proprio che abbia perso un pochino di cattiveria, soprattutto sopra. Secondo me questo è dovuto al fatto che comunque ha ancora il catalizzatore, quindi probabilmente andando a rimuovere il BB Killer si vanno a cambiare determinate contropressioni e lo scarico probabilmente non rende al meglio. Probabilmente senza BB Killer sicuro ci sono dei guadagni, ma negli scarichi scatta. Comunque adesso andiamo in un parcheggio un po' isolato, così non disturbiamo nessuno, e provo a farvi un video del sound da fuori, moto in movimento.
Allora, sinceramente speravo di fare un pochino di più, ma c'è veramente della gente abbastanza losca in sto parcheggio e quindi per evitare che mi rubino il telefono lasciamo perdere. Comunque un pochino si dovrebbe essere sentita la differenza anche da fuori. Adesso vado a casa, rimonto il DB Killer e vi faccio un paio di video così vedete le differenze tra averlo e non averlo. Ora, come potete vedere, sono andato a reinstallare il DB Killer e vi faccio sentire per l'appunto la differenza. Ovviamente stesse condizioni di mappa e tutto. Adesso la moto è fredda, non esagero, comunque la differenza penso che la possiate notare. E questo è come suona il QD con il DB Killer. Se il video vi è piaciuto, come al solito vi invito a iscrivervi al canale e lasciate un like, condividete. Se avete dubbi o domande commentate qua sotto, che come al solito io leggo sempre tutti e rispondo a tutti, e ci vediamo in un prossimo video. Ciao!